inserito un ingrediente che è la guerra. Ah, okay. Ed è una storia vera che ho un po' romanzato per cercare di spiegare cosa succede. Perfetto, il palco è tuo. In bocca al lupo. Non ho mai imparato le stelle, papà, e mi sarebbe tanto piaciuto. Sentir l'erba tagliata che piange rugiada e le dita stanche che tirano i capelli del mondo. Come sempre è questione di spazio e momento. Loro spente e sparse, io che le indico e ne disegno i contorni, più eterne delle nuvole, ma solo di poco. Non ho mai detto ti amo a nessuno, papà. Perché insegnate l'orgoglio? Quel credere di meritare di più e perdere fiumi di sorrisi e respiri. Aveva quegli occhi di acqua e di luce, furbi e vivi, da meritare cuscini. Vorrei una voce migliore per dirlo domani. Sì, forse domani, forse. Non ho mai letto un fumetto, fumato su un tetto, raggiunto quel punto d'incontro fra resto del mondo e realtà sullo sfondo, cantato a sgolarmi, voluto le armi, saputo adattarmi ai tuoi ritmi notturni, diurne rumori attutiti, tra fume e detriti, sgualcito lenzuola con giochi proibiti, da chi poi? Da chi li ha provati e trovati squisiti, votato partiti, capito quei riti, veduto gli dèi che hai detto reali e spacciato per miei, finito di essere ciò che vorrei, una voce diversa da quella che sei, visitato Shanghai, detto mai e poi mai, preso mani e poi rami, e giocato agli indiani, abbracciato ubriaco un amico fidato, dato tutto e poi pianto per essere stato deluso, rinunciato al mi scusi, baciato a occhi chiusi, accettato i soprusi di chi si sente al di sopra di tutto e di tutti, fatto a gara di rutti, inferto insulti a quei bruti che me ne hanno elargiti, agitato vessilli per strada fra strilli o gridato a spristrali, sentito di essere parte di uno dei vostri stati, invasi da invasati e divisi da divise, tracciati su mappe diverse dal vero, posseduto davvero dato che io sono del mondo e non viceversa, versato veleno, viaggiato su un treno, sorriso sereno e vissuto bei sogni, spremuto ogni goccia del tempo presente, sentito il suono inumano del niente. Dammi la mano e poi stringi, papà, devi dirmi davvero il perché siamo fermi a dar sfogo agli istinti mentre il mondo buono ci accoglie e noi a togliergli vita e aria e sangue per avere e non essere, correre e vincere come i bambini più piccoli di me, come gli animali che diciamo inferiori. Ironia del destino, ti sento e avvicino distinto la porta, ma non ci riesco, non esco e scopro che il viaggio è solo una giostra a cui poco importa. Pensa alla sorte che scopre le carte in un lampo di vita che ci vede vicini. Tu tra assassini a 6 anni da qui segui sguardi, segugi, gridi guarda! Gualdrine, ne sbatti una terra, è guerra, si sa, si può tutto e di più. E poi tu, farabutto, ne abusi e usi le armi con sprezzo, che tanto il prezzo di quel pezzo di carne è meno di zero. Non vale niente, davvero, e respira straziata, ma stai zitta! Puntandole in bocca un'altra bocca di ferro. Fa freddo e il sapore è più o meno lo stesso. Passo spesso le notti a cantare fra i botti le ninne nanne di nonna con mamma che piange, mi stringe e finge sia un gioco. Poco fa il tuo mortaio ha capito. Mi ha colpito dritto nel petto e ha distrutto quel tetto che mi divideva dal cielo e mi ha regalato le stelle. Ti sei ricordato del mio compleanno, papà. Grazie. Lui è emozionatissimo. Bravo Simone, bravo. Ma posso farti una domanda? Certo, se certo, certo. Vuoi rispondere anche no. Ma cioè alla fine il padre uccide il figlio? Sì, la guerriglia prende dei paesi interi, ne stupra le donne. E però alcune sopravvivono, riescono a portare a termine la gravidanza e ogni tanto, come è successo in questo caso, dopo 6 anni la milizia è tornata nello stesso villaggio e io ho immaginato lo stupratore stesso che uccidesse il proprio figlio senza neanche sapere di averlo. Forse non vogliamo mai ascoltarle queste cose, però è come ce ne parli e è sempre un momento molto, molto intimo e molto toccante. Bravo. Grazie. Grazie Simone. Grazie a voi. Grazie. Oh. Sono...